La casa editrice Sonzogno pubblicò nel 1887 la Divina Commedia con 135 illustrazioni di Gustavo Doré. Giovanni Boccaccio fu tra i primi commentatori del testo che originò la lingua italiana. Da lui attingeremo parole per raccontare le stampe del pittore. Dante appare esser 35enne quando mostra d'aver cominciato l'opera. Affaticato, come chi perviene a riva dopo tanto nuotare, si volge e conosce meglio il pericolo scampato nella oscura selva che non lasciò giammai uscir persona viva. Poich'ebbe riposato il corpo stanco, iniziò a salire verso il monte ed ecco una lonza, di sua natura lussuriosissimo animale, di pel maculata, impedire il salire al monte ch'el voleva. Appresso la lonza apparve un leone con la testa alta, audace e con rabbiosa fame. Ed ecco una lupa, terzo ostacolo, rovinando in basso loco, nella selva selvaggia, nella tenebrosa valle, vide un'ombra. Miserere di me, aiutami, uomo. Non uomo già fui, poeta mantovano, Virgilio. Se senza morte vuoi uscir, segui me. Vedrai spiriti dolenti, udrai disperate grida. In quella valle il dì si fece notte. Dante invoca le muse e l'alto ingegno perché nella presente opera si parrà sua nobilitate. Con angelica voce fiorentina, Beatrice, figliola di Folco Portinai, vice in vita, dichiara il suo disio. Io son Beatrice, che ti faccio andare. Amor mi mosse, che mi fa parlare. L'amico mio Dante, nella diserta spiaggia, è impedito. Quando sarò dinanzi a Dio, di te, Virgilio, mi loderò. Alla porta va dell'inferno ed entro da Virgilio menato per vedere i cattivi miseramente afflitti. Questo Caron fu figliolo d'Erebo e della notte ed è posto a questo uffizio di passare l'anime dannate da l'una all'altra riva d'Archeronte. Così raccolte sen vanno su per l'orda bruna, tutti convengon qui, di Levante ed Occidente, e di ciascuna altra piaga del mondo. Qui s'aduna, tutte le raccoglie e batte con remo. Talun s'adagia come foglia d'autunno. Bestemmiando l'umana specie ed Eva è il seme del quale nacquero questi spiriti che tu vedi qui. Alla loro salvazione mancò il battesimo, però gente di molto valore furon in vita, quali Elettra, Enea, Socrate, Platone, Eraclito e Zenone. Si scende, ove Minosse stava, figlio di Giove ed Europa. Giudica chi passa e con la coda, rotando, indica il girone ove li condanna.
anime spinte, come stornelli volan nell'infernal bufera. Tra le tante, Paolo e Francesca, avvinti negli inferi, ed il modo ancor li offende. Al doloroso passo fu l'amor, ch'anullo amato amar perdona. Galeotto fu il libro di Lancellotto, mezzano di morte. Un libro per un bacio, e i due colpiti al cuore caddero nella tenebra. Al terzo cerchio vigila Cerbero, il gran vermo dalle 3 bocche, che Virgilio cheta con un pugno di terra. Qui accedon le invidie che in Firenze c'eran, dei donati, dei cerchi, dei bianchi e dei neri. Pape Satan Aleppe, taci Pluto, ordina Virgilio, vuolsi così nell'alto dei cieli, e tu, lupo, consumati nella tua rabbia. E videro dannati, dolorosamente afflitti, dalla lor avarizia, vana fatica, l'oro per cui l'umana gente si rabbuffa nel mal dare e nel mal tenere. Delle ricchezze e dei malnati desideri per l'eternità avranno pesante occupazione. Color che così si torcono vissero d'ira, portando nel petto la lorda pozza in cui si ravvolgono. Dante naviga sul legno governato da Flegias, nella broda densa di anime arroganti. Uno, fiorentino a Dante avverso, l'avvicina. Virgilio allontana senza turbazione cot'altra cotanza, e giunti a posar piede all'alta sponda, gli occhi alzò e le mani mostrando le feroci erinni nere, pipistrelli dalle sembianze umane, caccia. Lo stige da cui esala un puzzo denso cinge la città di Dite, piena di dolor come nessuna. Se queste idre chiamassero la Gorgone, Dante diverrebbe da uomo a sasso. Bel per lui volger lo sguardo altrove senza mirar le mura. Si scopron l'arche, dagli avelli escono lamenti, e poi forme di fiamme accese. Son gli eretici, Simon Mago, Ario, Nestore, Celestino. D'improvviso s'aprì la porta e la luce spaventò più della spada. Il maestro fe cenno a Dante di star quieto, e in Dite s'entra. Serge un'anima nella città del fuoco. Di quali nobil patria vieni? Io son Farinata, quello degli Uberti, e di maggior tuoi? Vengo dagli Alieri. Fieramente tra noi furon avversi. Tale è il lezzo che l'inferno svaporando in su gitta, che i due s'accostano a un sepolcro con su scritto Anastasio Papa, che dopo eletto corrotto fu da Fotino e cadde in abominevole eresia. Passando una gola stretta, qual luogo d'Adige pria di Trento, un Minotauro li vide e con ira fiacca morse se stesso. Risalendo la costa, odon grida, i centauri lanciano la sfida. La risposta farem noi a Chiron, rispose il Vate.
Appresso Dante riconobbe il capo, quel che nel mezzo l'arco tira verso i dannati d'intorno al fosso. Orrido bosco li attende, non fronda né foglia, solo rami, sterpi, tronchi, nodosi e storpi. Son l'anime di color che con la forza d'armi rubaron sostanze, occuparon libertà. Legate son l'una all'altra, stesso stecco, per cui mancando uno tutti patiran lo schianto. E vide chi ebbe ambo le chiavi da tener, di papa servo e egual di imperatore. Vigne di famiglia, Pietro è il nome, dalle vigne fu e tralcio sarà per sempre. Anime relegate a piante, invocar la morte è vano, anche per l'ano, il senese, senza senno che tutto dissipò. Su cocentissima arena piovon lingue di fuoco, pena per color che fur violenti verso Dio, natura e poesia. Un viso abbrusciato, trasformato dall'incendio, non impedisce a Dante di chiamar Brunetto, notaro fiorentino, di falsità accusato. Però va, io raggiungerà la mia masnada che va piangendo i suoi eterni danni col fuoco che ferisce e mai finisce. Dall'alto Gerione, dalla coda possente, osserva il passare inconsueto. L'un dei due ombra mostra, che sia uomo e non spirito che brucia? Stupito dall'ardir, oltre le cime rapido s'accuccia. Dante vedrà chi con malizia e frode visse. I ruffiani puniti son con lo staffile, i lusinghieri piangon nello sterco tra i tanti. Dante riconosce messer Alessio, noto ai lucchesi per la merdosa lingua, e con Giasone che con parole tradì Medea, ora in quella sozza si pingue, sorte comune alla puttana Taide, c'ha grazie da acquietar le viste. Tra chi fece mercato degli oggetti sacri, a piedi in su immersi nella bolgia, uno s'appressa, dichiarandosi Niccolò di casa Orsini, che predice altri papi simoniaci. Chi arraffò, barattando la fiducia per danaro, nella pece sconta l'inganno. Nessun osi avvicinare i raffi, perché così si vuol, ove si puote. Navarra s'accosta a lamentar, creando scompiglio tra i dannati. L'uno schizzando fiotti s'affonda, nel mentre due grifagni in lotta la pece subito l'inghiotte. Infuriati i demoni minacciano inermi innanzi a tal guida che, incerto, sul proseguir, domanda consiglio agli ipocriti, e non son pochi quelli di stola ricoperti, frati guelfi, i Catalano, i Bellini, i gaudenti da Bologna giunti. Caifasso, dal Sinedrio giudeo, gran sacerdote, crocefisso giace, senza pietà né lode. Vanni Fucci, tra i ladroni avvinghiato da serpenti, indispettito d'esser da Dante riconosciuto, gli annuncia velenosamente la prossima sconfitta degli bianchi. E vide Caco, che rubò ad Ercole, e Cianfa, dei donati predatore, Agnolo Brunelleschi trasformarsi in serpi avviticchiati alle pareti, fiamme
d'un vulcano immenso, brucia senza consumare chi mentì sapendo tra i tanti Ulisse, l'Odisseo, e ciò non meravigli. Dal fuoco al ferro straziante Dante chiede, gli risponde Guido d'Urbino, che fuorviò Bonifazio, e in Malatesta padre e figlio, tiranni riminesi, Pier da Medicina, seminator di scandali in Padania, il fomentator d'odio, Beltram del Bormio, regge la testa sua che generò scompiglio tra padre e figlio. Mutilati da rogna e scabbia, fetide infermità, come fur lor vite, alchimie d'inganni, il negromante Griffolino aretino, ed a Firenze lo Capocchio, contraffattor d'uomini più che di metalli, gettato a terra da Gianni Schicchi, che falsificò la voce di Buoso Donati per carpir donna ed eredità. Così fece Mirra, rubando al padre il lecito amor. I giganti, ribelli a Giove, se passione ancor li invade, suonino il corno. Un solo puote levarsi in toto, Anteo, quel Cristoforo, trasferì lì due nell'altra sponda, ove lo stagno cocito s'ingela, stringendo nella diaccia morsa Caino, la sua gente traditrice di fratelli, patria, partito. Non val parlar tanto, son le voci. Ugolino sode lamentar la frode, l'orribil torre tolse la vita ai figli suoi e da lui l'umanità. Più del dolor poté il digiuno, né lo consola roder la testa dell'arcivescovo Ruggeri, che di sua condanna si fece gloria. Al centro dello scivoloso ghiaccio, Lucifero cogita il tradimento massimo. Attorno a lui Giuda, Bruto e Cassio. Si conclude, dall'altro canto terraqueo, il cammino periglioso, uscendo, infin, a rimirar le stelle.